In migliaia gli agricoltori che hanno lasciato le campagne per invadere la capitale in piazza Montecitorio. Questa mattina davanti al Parlamento, dove è in corso la discussione per la ratifica del trattato di libero scambio con il Canada. A loro fianco anche il governatore del Veneto ed ex ministro del comparto. L'Europa l'ha votata, gli Stati membri debbono ratificarla. Noi peraltro, sempre da bravi diligenti, siamo i primi a volerla ratificare. C'è da dire che se passa questo concetto noi avremo i nostri prodotti che possono tranquillamente essere imitati a livello canadese, perché si accettano le diciture stile, tipo, quindi tipo gorgonzola, stile gorgonzola, ma magari non è veramente gorgonzola, è un altro formaggio. L'accordo imposto dall'Europa prevede l'applicazione del principio di equivalenza delle misure sanitarie, consentendo di ottenere il mutuo riconoscimento di un prodotto, cioè di evitare nuovi controlli nel paese in cui verrà venduto. Tanto vediamo se i parlamentari si prenderanno la responsabilità di votare contro gli interessi e il bene del Paese. Noi oggi abbiamo una grande opportunità come Italia, l'opportunità politica di fermare questi accordi commerciali che svendono l'agricoltura e la considerano merce di scambio rispetto agli altri settori economici. Un esempio, nel paese nordamericano vi è un diffuso impiego di OGM nei campi e di ormoni negli allevamenti che sono anch'essi vietati in Italia. Il rischio dunque l'invasione di simili prodotti a danno del nostro Made in Italy. È un sostanziale azzeramento dei dazi, dell'identità produttiva e dell'investimento che ormai dura, direi non da anni ma da secoli in Italia, rispetto a prodotti di qualità e prodotti che sono unici.